Allora, posso lasciare qui questo bicchiere che vado in bagno? Lascia, lascia. Giuro, io non sono un malvivente. Si vede. Ehi? Si vede. Un nuovo torre! Che è? Country! Senti che roba di O.H. Questo è Johnny Cash! Johnny Cash! Questo è il mio cantante di Music in Country! Johnny Cash! Ehi, preva! Adesso vado in bagno, vado a guardare un po' di pipì perché ho bevuto 50 mila birra. Vado a guardare un po' di pipì! Ehi! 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 Johnny Cash! ci sono andato giù! Tiravamo il rottolone! Ma giù come si sta bene da voi? Si! Nessuno! No! No! Sono andato! Di tutto! In Killare! Il mio uomo! Il mio uomo! Il mio uomo! Il mio uomo! Grazie a tutti